Bene, siamo tornati in diretta, come sempre Piero Ruzzante, consigliere della Regione Veneto per il Partito Democratico. Lui sta spingendo logicamente come proposta su ciò che è la scelta di Ivo Rossi. Ci siamo fermati sul campo Sì, nomadi, no, prego. nel senso che in questi giorni si è data l'idea che tutto quello che è avvenuto a Cittadella è stato risolutivo dei problemi. Abbiamo pubblicato l'articolo di un esercente che denunciava come ha subito di Cittadella, ha subito 9 furti nell'arco di un anno e mezzo e abbiamo pubblicato le foto di un campo rom, di un parcheggio sotterraneo pieno di escrementi, cioè addirittura ho sentito dire questa cosa, mentre Padova ha un turismo in crescita, in fortissima crescita, basta girare nelle piazze centrali di Padova e ci si accorge ogni giorno pullman di stranieri che arrivano a Padova e questo significa più ricchezza per Padova perché ovviamente qualcuno si fermerà a dormire a Padova, qualcun altro acquisterà beni commerciali o beni artigianali della nostra città e quindi è una ricchezza in più per Padova. Ruzzante, non è sempre così, Però il perché, turismo aumenta la perché ricchezza. arrivando proprio da quel Aumenta. ramo, ormai purtroppo c'è gente che arriva col panino confezionato a casa, Sì, homemade vabbè, si questa è la dice, parte più povera. e Questa poi è ci la parte sono più povera. delle zone di Padova che purtroppo non vengono per quanto riguarda il commercio molto agevolate. È vero, Abbiamo però, la signora Bruna da Padova al telefono. però a Cittadella hanno chiuso 2 alberghi, quindi vuol dire che evidentemente il turismo è andato in calo, perché se questi 2 alberghi esistevano prima, oggi questi 2 alberghi sono chiusi, quindi è Abbiamo evidente che purtroppo anche Montegrotto e Abano che Esatto, soffrono. Sentiamo la signora Bruna, esattamente. basta appoggiare. Esatto. Signora Bruna, buonasera. Buonasera, volevo parlare col signor Ruzzante. Prego. Sì, Signor Ruzzante, buonasera. buonasera. Ecco, lei tanti anni fa mi ha mandato anche gli auguri quando era onorevole alla Camera. Sì, Ecco, una cosa volevo, io abito al Bassanello, Sì. Al Bassanello c'è sempre gente che chiede l'elemosina. Io ieri ho fatto il giro perché purtroppo abitando al Bassanello proprio in via Valgimigli, devo a fare il giro, ecco. Ci sono sempre quelli che chiedono l'elemosina, ma è possibile? Perché Certo. è una vergogna. Noi che siamo italiani non chiediamo neanche l'elemosina perché ci sono persone alla lì che vanno a prendere anche in Piazza delle Erbe, che sono anziani che vanno a prendere di tutto, poverini per finire. Sì, è vero, questi signora. che li troviamo proprio davanti e li manteniamo anche. Perché è una vergogna, perché noi italiani siamo trattati, a questo punto gli extracomunitari sono trattati tanto di cappello perché hanno, guardi anche al crocifisso cosa hanno combinato, hanno distrutto la casa, però là le danno i soldi, tutto quanto. Agli anziani nostri non gli danno niente. Guardi, mio figlio che è messo che purtroppo col tempi che vanno c'è una crisi e non paga gli stipendi e dobbiamo tirarla e vedere questi extracomunitari, perché io dico ma perché non fate un giro e vedete ragazzi di 30 anni fermi al bar qua in via alla Guisa seduti, ma come fanno a vivere? E chiedono dopo se le dai un euro. È Certo. da vergognarsi, è ora di terminare. Padova è diventata proprio uno schifo. Non mi stia a dire che non è vero, perché guardi, dal Bassanello andare a Padre Leopoldo chiedono le 4. Signora Bruna, io la ringrazio per l'intervento, è stata molto chiara. Adesso Per favore, sentiamo mi anche... può dare una risposta? Esatto, la sentiamo proprio È da in tanto diretta. tempo che siamo veramente un disastro. Grazie Sì, signora grazie, Bruna signora. per aver chiamato. Ma Prego, ascoltiamo la signora proprio Bruna. recentemente è stato sollevato un problema dai sindaci di Treviso, di Venezia e di Padova. Esatto. Insieme hanno Una coalizione, dichiarato una insomma. coalizione, una guerra contro il racket, perché quelli che noi vediamo, i cosiddetti accattoni che vediamo, non si tratta di poveri, ma si tratta di in moltissimi casi, soggetti che sono in mano a un vero e proprio racket che li sposta un giorno a Padova, un giorno a Cittadella, un giorno a Treviso, un giorno a Montebelluna, un giorno a Verona e vanno organizzati da parte di soggetti che controllano questo racket dell'accattonaggio. Quindi va fatta una guerra che non può essere la guerra solo di Padova, ma deve essere coordinata
insieme agli altri territori e agli altri comuni del Veneto. Dispiace che la Regione Veneto in questi anni... C'è anche l'espatrio, ricordiamo. Sì, nel caso di dispiace che Fermo, la Regione appunto, Veneto in questi vanno anni, allontanati dall'Italia. da quando governa Zaia, ha completamente cancellato le risorse per la sicurezza. Erano 20 milioni fino al 2008, oggi sono stati completamente azzerati, lasciando da soli i comuni in questa battaglia contro il racket dell'accattonaggio. Diversa cosa il giudizio su Padova, guardi, ogni cittadino che dall'esterno viene a Padova ha l'idea di una città bellissima, di una città ben organizzata, di una città che ha un tram, che ha dei parchi, che ha tante cose belle da vedere e aumenta il turismo, è la verità. Sai che io la stimo, è la verità, se no non avremmo aumentato. Però la prego, il tram è utilizzato da migliaia e migliaia di padovani. Per quanto mi riguarda, lo dico da snob, non lo usa lei, polentone milanese che va in giro in macchina, no, dai, di la verità. Che ha visto l'invenzione ai momenti del tram, e ricordo che arrivavo qui e sorridevo perché questo tram nel 2007, quando arrivai, continuava a deragliare, dicevo l'assa sta sto tram. Non l'abbiamo realizzato noi, l'ha realizzato, ha fatto bene a ricordarlo, tutto quello che vuole, il progetto originario del centro-sinistra, esatto, è stato ereditato, e questo lo dico ai cittadini che mi stanno ascoltando, però stanno era diverso, poi ha governato purtroppo per 5 anni il centrodestra, quelli che adesso Bitonci vuole riportare al governo. Ma c'è da dire che però hanno cambiato il progetto, fusioni o non fusioni, Ruzzante, diverso, e purtroppo questi sappiamo sono i tutti noi cittadini di Padova che... Quindi attenzione a dare nelle mani sbagliate il governo della città, perché poi si fanno delle scelte sbagliate. Gli autobus hanno portato introito, il tram è sempre, diciamo, in debito, e quindi anche adesso questa famosa fusione contestata non contestata, c'è sempre di mezzo la questione di questo tram. L'obiettivo è di farne 3 di linee di tram, lei lo sa, una che collegherà la zona est alla zona della Stanga, diciamo, la zona ovest alla zona della Stanga, quindi dalla zona di Chiesa Nuova a Brusegana verso la Stanga, e una terza linea da Volta Barozzo verso lo stadio. Queste sono le 3 linee. Queste sono le 3 linee che garantiranno a Padova, esattamente come nel resto d'Europa, un servizio di trasporto che ci porta da una parte all'altra. Ascoltiamo ancora un'altra proposta, appunto, lei già l'aveva anticipata per quanto riguarda il Sì, perché è stata lanciata oggi. Ecco qua. Sì, è un impegno che ci siamo assunti, che riguarda le difficoltà economiche delle persone e anche delle famiglie della nostra città, a cui dobbiamo andare incontro, e per questa ragione abbiamo pensato a un'agevolazione riguardante l'IRPEF, con uno sgravio attualmente a possessori di un reddito fino a 15.000 euro, lo eleveremo a 16.500 euro, che significa in pratica che metà dei contribuenti, grosso modo, saranno esentati. In più rispondiamo ad altre esigenze, penso in particolare a quella dei genitori o dei figli che danno diciamo reciprocamente a uno o all'altro la casa in comodato d'uso, che attualmente pagano un'aliquota del 10,2, che è molto elevata, quindi come seconda casa abbiamo previsto una riduzione al 7,6 per andargli sostanzialmente incontro. E l'altro aspetto, perché abbiamo un numero di ragazzi che sono andati a lavorare all'estero, che però hanno magari la casa qua, quella lasciata dai genitori, che viene considerata proprio perché vuota seconda casa, che poi finisce per cadere sulla disponibilità magari dei genitori che sono anche in difficoltà, abbiamo previsto di considerarla prima casa, quindi un pacchetto di sgravi decisamente significativi della tassazione, e abbiamo ovviamente anche, con la serietà che ci contraddistingue, immaginato non soltanto di fare proposte che servono in campagna elettorale, ma che devono essere applicate il giorno dopo che vinceremo, quindi nel prossimo bilancio, abbiamo anche immaginato come andarle a recuperare, quindi con sgravi, con tagli sulle spese, con il miglioramento delle performance del settore imprenditoriato, con aumento del contrasto all'evasione, che già quest'anno solo per l'ICI ha prodotto un'entrata per il comune pari a 1,8 milioni. Questo per dire che bisogna indicare non soltanto le fonti di taglio, ma anche da che parte poi si va a recuperare. Bene, questo un pochino era ciò che ha anticipato. Io le chiedo, perché siamo anche in chiusura, un pronostico? È fattibile? È possibile? Il pronostico, io mi baso sui numeri delle forze politiche che si sono in qualche modo apparentate in
in queste ore. Noi ci siamo allargati verso il centro con Scelta Civica, verso questa lista di giovani legata al Movimento 2020 di Francesco Fiore, e sulla carta ci sono 5.000 voti di differenza. È corretto per Ruzzante l'apparentamento? È corretto? È una è cosa, legale? Ok, però no, una insomma, cosa prevista prima dalla dici, legge. Io non ci sto, io C'è una differenza però, tutti ecco, amici. Bitonci si è collegato al vecchio, perché sai è stato assessore alla sicurezza con la giunta Destro nel 99, quindi un assessore di 15 anni fa. Noi ci siamo legati a un movimento come quello di Padova 2020, fatto di tantissimi giovani, che ha preso il 10% e che rappresenta un segno di estrema novità per la città di Padova. Insieme a loro vogliamo governare in maniera nuova e diversa Padova. Io mi auguro e mi appello ai cittadini che credono nelle forze del centro e della sinistra e che credono nella nostra idea di buon governo della città e che credono anche nelle proposte che adesso Ivo Rossi ha ricordato, cioè sull'esenzione dei ceti più deboli di questa città. L'esenzione del pagamento dell'IRPEF non è una cosa di poco conto, il 50% dei padovani non pagherà l'addizionale IRPEF. Crediamo che queste proposte, queste scelte di rinnovamento e Io di mi auguro, continuità Schietto, possano vincere. che non siano spot, No, perché gli italiani sono una volta- abituati agli spot. Una volta, no, guarda, ce n'è stato solo uno di spot. Sai qual è stato? Uno che è andato in televisione e ha detto: vi toglierò il pagamento del bollo auto. Si chiamava Silvio Berlusconi, sapevo non che- l'ha mai cancellato. Sapevo che si arrivava lì, perché uno può Ma è parlare di cancellato. qualsiasi cosa, si arriva sempre là. No, è un impegno che lui si era assunto di Ma- fronte ma ai cittadini. tanti impegni, tanti ma io l'ho sempre politici. pagato il bollo auto, ho sempre pagato anche. Anch'io c'ho la scadenza. Ho sempre pagato anche ad il agosto. canone della RAI, sai? Certo. Perché c'è qualche parlamentare che non lo paga. Allora, Piglia 15.000 euro ma non paga i 100 euro di canone RAI e voi cittadini lo pagate al posto suo. Ruzzante, che poi, ricordiamo sta virgola, non è il canone RAI per ciò che la RAI ti dà, è una tassa sul possesso del televisore, Sì, certo. come il possesso per l'auto, il No, ma possesso del si televisore. può, si può cancellarla, È siccome un po' assurdo questo sta signore cosa, ha però. governato fino a qualche mese fa, ha governato, quando era il governo del paese ce l'ha aumentato addirittura del 7%, perché è passato da 107 a 111 euro. Questo è successo Volevo e lui non lo sdrammatizzare, paga. Ruzzante, Drammatizziamo. Con? l'opinione popolare. Sentiamo Certo. un pochino un pronostico raccolto dalla nostra bel Maris Casen. Mancano pochi giorni per la sfida che vede Ivo Rossi e Massimo Bitonci tendersi la poltrona da sindaco a Padova. Lei come la vede la situazione? Allora, la situazione la vedo in perfetta parità, essendo poi, da quello che si sente dire, sabato e domenica saranno due bellissime giornate, tanta gente andrà al mare. Nonostante ciò vedo parità assoluta, è da contendersi veramente questa volta la poltrona del sindaco di Padova. Io non voto a Padova perché risiedo fuori Padova e parlando con alcuni amici, se si vuole, anche gente che solitamente ha votato, cioè solitamente, negli ultimi anni ha votato più verso 5 Stelle, quindi ideologicamente un po' più di sinistra, sono veramente propensi a non andare a votare, quindi vedo la perfetta parità. Va bene. E questa è l'opinione di uno dei tanti cittadini. Io ringrazio Piero Ruzzante, consigliere Regione Veneto per quanto riguarda il Partito Democratico, per il suo consiglio. Comunque insomma, conferma quello che ha detto Giuliano Altavilla, l'esponente, il candidato sì, sindaco sarà a breve, del credo Movimento domani 5 sera da Stelle, che ha noi. detto o si va al mare oppure quelli che credo sia proprio domani sera qui da noi. saranno Allora, qui grazie voteranno ancora, Bitonci Piero. o Rossi. Noi adesso non facciamo neanche a farlo apposta il meteo, ma quello di domani. Grazie ancora Grazie per, a voi, per la arrivederci e sua buon presenza voto qua. l'8 giugno. A voi tutti, buona giornata dal vostro Giuseppe De Vittis. Ancora notizie così perché il tempo sarà a tratti instabile. Vedete, continueranno queste correnti instabili a attraversare ancora per 24-48 ore il nord Italia. Questo vortice di bassa pressione sta solo, così come avevamo previsto, lambendo l'estremo sud Italia. Sulle regioni
centrali tempo buono su tutta la penisola, però da metà settimana in poi, soprattutto da giovedì, venerdì in poi. Infatti il fine settimana sarà estivo, tornerà l'estate. Intanto vediamo la situazione prevista per la giornata di mercoledì. Avremo cielo nuvoloso soprattutto nella seconda parte della giornata. Al mattino non sono previsti fenomeni, cielo poco nuvoloso. Nel pomeriggio però i consueti addensamenti nuvolosi sui rilievi alpini e prealpini, con rovesci di pioggia e temporali che potranno sconfinare anche su alcune aree del Veneto, soprattutto occidentale, aree di pianura del Veneto. La situazione quindi rimarrà ancora a tratti incerta, ma comunque si tratterà di fenomeni per lo più concentrati su zone montuose, su zone attorno ai rilievi. Temperature minime stazionarie, massime invece che cominceranno già a salire. Infatti in Emilia Romagna ritroveremo valori anche attorno ai 26 o 27 gradi centigradi. Poi, come detto, nel fine settimana temperature estive anche oltre i 30 gradi, seppur di poco. Per ora è tutto, buon proseguimento di giornata.